Ci servirebbe una mano Non ho altra scelta Mike Già, tanto meglio Vieni, seguimi Sì, ok Sì, ok Sì, ok Ci siamo Ecco, io mi fermo qui Segui sempre il sentiero Scendi lungo il crinale Fino alla valle di Diamond Lake E buona fortuna Spero che tua moglie sia ancora viva come dici Lo è di certo Sì, può darsi Ma chiediti questo, Deacon Avrebbe importanza se tutti gli altri morissero Sì, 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 sì Sì. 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 All over you. All you. Even though I know you tell me to... E se sei qui ti troverò. Mayday! Mayday! Capitano Curi mi sente? Rispondete! Mayday! Niente da fare! Maledizione riprova! Ma che diavolo!